Ci siamo, non sembra vero boys, non sembra incredibilmente vero Eeeh, ragazzi, allora io metterei uno di ognuno tra scienziato, ingegnere, angelo guardiano e shapeshifter Ma non so che cazzo fanno, sono quattro ruoli diversi Io l'ho letto, l'ho letto i ruoli Vai, vai, spiega tu Allora, lo shapeshifter è uno tra i due impostori Ok Allora, l'unica, è come quello della papera, ti ricordi che con la papera tu prendevi le sembianze di un'altra papera? Ah, ok Poi c'è sta che Guardian Angel, praticamente il primo che muore, ha la possibilità di attivare il potere tipo della Guardian Angel Su una persona che pensa che sta per morire Quindi non lo so, metti caso che lui sta lì fantasmando in giro e vede che tipo l'impostore qua l'attacca al tizio Gli dà la Guardian Angel e in teoria il tizio, anche se viene attaccato dall'impostore, non muore È un inoscenziato Sono sicuro che ci divertiremo molto Ah, è vero Già partiamo, eh Già partiamo molto male Già si parte molto male Volevo far notare il fatto che sono rimasto E vi giuro il bene che voglia mia madre Un minuto per sguipare la carda Non mi ricordo più quanto tempo ci vuole Io stranamente ce l'ho fatta in due secondi Posso farti una domanda a bruciapelo? Oh dimmela però Ma la mappa te la ricordi? No assolutamente no Allora però il maestro sta a diri All'air maestro stavo tipo tutto il tempo a vital sfermo E la madonna quanti me ne devi dare Oh Patris qua No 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 Col cazzo Patris Succhiamo i coglioni No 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 mi puzza Patris Non so se è lui È morto qualcuno, è morto Nero Cioè inteso Cresco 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 non posso Non posso non posso cresco Deve morire qualcuno e lo dobbiamo segnalare Ok Era allora Era l'unico modo per riuscire a vincere Ok Jammo era l'unico modo Per riuscire a vincere Perché se no se andavo io dall'altra parte facevano la doppia E sarebbero rimasti fottuti Ovviamente adesso qua parte la doppia accusa Ho visto Zana uccidere Cresca davanti a me io stavo con lui per cercare Di riportare Buttatemi subito fuori non voglio più sapere di questo videogioco Buttatemi subito fuori Non voglio mai più un compagno così Buttatemi subito fuori Il compagno è Patris Dai brate dai dai Si opera Oddio Sono arrapato Mamma mia Oddio Ma che cazzo Comunque io mi ritengo Mi ritengo anche a vostra insaputa MVP della partita Perché ho salvato Deluxe col Guardian Aspetta ma tu mi hai salvato davanti alla telecamera Esatto È il scarico l'avevo immaginato Patris qua No No Col cazzo Patris Su chiami i coglioni Cazzo no raga Ma non è neanche luce Ecco infatti Mamma mia che save Madonna Madonna Che la madonna Eh questo è il fazone Ah è Minchia l'ostetino era Questo è il fazone Si fa subito così Sono in luci Conto Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Ma cresco ma mentre era in luci Cri l'hai fatto Ma sei incoglionito Aspetta vuoi ridere un po' Vuoi ridere un po' Io non ero lì Quello è l'altro impostore Io sono al laboratorio Che ho appena visto il fazone E trasformarsi davanti a me No vabbè ragazzi Se è veramente così ragazzi Date per favore una medaglia al fazone Perché che cazzo Ma vaffanculo Cresco Ma è diventato un Michael Bay Io davanti ci avevo Crescone Col suo cadavere di Eusebio Che ballava la cucaraccia E questo ho visto io Questo ho visto io ragazzi Ma è scola ma patati Non mi sembra weak Ha fatto plurare la lava a morire No erano veramente loro due Ma pure te ho dei trasformati No vabbè ragazzi Ragazzi mi sono trasformati in pesca Ma ci hanno rotto il culo Cioè ovviamente ti trasformi Fanno il frutto Fatis invece mi hanno trasformato in serbia E veramente mi ha rotto E io se mi ero trasformato in Cresco Cresco ho ucciso davanti a Zano uno Ma Io davo già dai Dall'impostore Natalia Tanto Easy Impostore Kokri Ma Il team finale Microphone Però sia importante Non me ne frega un cazzo Camperazzo sopra la botola Chiccate Powa subito Sono l'ingegnere Mi è convinto Sono capito Powa Eh no è vero È vero anche io Prima ero l'ingegnere Sono l'ingegnere Sono l'ingegnere No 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 Non sto scherzando Sì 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 Ma però il chef può dare due partite così Ma ragazzi Ma ragazzi Ma no no ragazzi No io ho scoperto Guarda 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 Io tra l'altro la storia dell'ingegnere Io mi fido Io niente Io niente Io niente Io niente Io niente Raga ma Jamma era incazzatissimo comunque Non vorrei dire Non uso più le botte Raga è il momento di far fuori Jamma Oh però Eh vedi bravo Quello volevo fare io Microphone No ragazzi No c'è Marco Insomma L'ingegnere eh Allora fatemi pensare come si potrebbe fare questa situazione Come si potrebbe svolgere una kill Su Patris Che in questo momento È esattamente qui dentro Oh cazzo Mi ha beccato Patris Raga E niente Sono fottuto Però Patris dovevo farlo fuori raga Cioè per forza Io non ho fatto in tempo Manca a fare la tasca Questa la stavo trollando Microphone activated Oh E' un simbio E' un simbio Posso dire che a me l'ufficioso mi puzza di me Eh ma Eh vabbè Vabbè Votatemi ma Dov'è che dovevi fare la task È quella di prima Quella che dovevo far prima La stessa di prima Dai è impossibile Ne hai fatto ancora le task Ma è l'ultima È come sei stato fermo tu Può essere successo E' stato fermo te pure Voglio stare zitto Voglio stare zitto Porco puttana raga no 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 raga non ce la posso fare Io sta task qua mi viene Mi viene una botta di Diretta Subito Poi non mi viene più La task di me Fonzi Se non ti lecchi le dita Gode solo tua madre Ma sono il protettore Porco Manco quello Uh ma riprendiamo da qui Perfetto cazzo Stavo per chiamare il pulsante Madonna io lo odio Allora è per forza un fazzone raga Ok Perché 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 tu stavi a luci Si è andato verso sinistra In posto sinistra Hai ucciso E è ucciso Si è andato in botola Tu ho visto in botola Pazzito No no Ti sto chiedendo una domanda facile La task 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 E tanto fammi fare questa Vabbè ma devi dargli tipo La pausa finale Milly bobby Milly bobby Milly bobby Milly bobby Non l'ho visto No aspetta Mi dispiace Milly bobby ci vediamo bellissimi ciao Marzionet va da saluta pure io ciao raga eh buono non lo so penso di sì ormai ciao a tutti